Che cagliate? Che cagliate con il metrocatto? Non c'è una fortuna, dai. E dove? Non ho visto una fortuna, dai. Non ho visto un po' il corso, non ho visto. No, no, arriva, non ho visto il testamento. Non ho visto il testamento. Non ho visto il testamento. No, no, va bene. C'è un amico di Brani che ha pulito e non ha sentato qui da lui. Lì ci ha trovato un bucchetto per dover fare da l'amore. E lui rimane l'uscita. Che devi essere in tavola e poi con le gaffa. Il cartello Non sta con le gaffa. La luna e con i gaffa, no? Don lo quandiuma. Venga, sube. Cuore che ci sia? Ora. Vi faccio i suzione. Grazie a tutti.